Nei suoi sogni la luna è più pigra stasera come una bella donna su guanciali profondi che carezzi con mano disattenta e leggera prima d'addormentarsi, i suoi seni rotondi. Lei su un serico dorso di molli aeree e nevi moribonda se stenua in perduti languori con gli occhi seguitando le apparizioni lievi che sbocciano nel cielo. Come candidi fiori, quando a volte dai torpi di suoi ozzi una segreta lacrima sfugge e cade sulla terra, un poeta nottambulo raccatta con mistico fervore nel cavo della mano quella gocciola frale, pallida e iridescente come scheggia d'opale, e per sottrarla al sole se ne nasconde in cuore.